Per me è un fratello. Eh, Abbiamo passato 50 anni insieme. Profondamente scosso dal dolore, Nicola Lodi, coordinatore padovano di Forza Italia, ricorda l'amico Niccolò Ghedini scomparso prematuramente il 17 agosto. Un fratello più che un amico. Lo scorso 30 luglio il senatore, malato da qualche tempo, aveva inviato a Lodi un'ultima lettera per ricordare la loro lunga amicizia. Oltre al ricordo dell'uomo politico, Nicola Lodi traccia un ritratto personale dell'avvocato Ghedini. È un uomo che, nonostante l'aspetto un po' algido, se vuole, o riservato, è stato un uomo che ha fatto tantissimo del bene, in maniera riservata e silente. I funerali, che saranno in forma privata come da volontà del defunto Niccolò, si terranno domani alle 11 a Santa Maria di Sala, paese dove la famiglia Ghedini vive. L'Ordine degli Avvocati di Padova però pensa che è un momento di ricordo nelle prossime settimane ed esprime il cordoglio alle sorelle del senatore Ippolita e Vittoria Nicoletta, anche loro avvocatesse del Foro Padovano. La sua scomparsa prematura è davvero una ferita dolorosa per tutta la comunità degli avvocati di Padova. Perdiamo un collega di grandissimo pregio, di grande intelligenza, di signorilità raffinata, di grande passione professionale.